5, 4, 3, 2, 1, vai! Vai, sinistra 2, 20, destra 4 sconnesso, per, sinistra 4, vai, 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 sinistra 4, 30, sinistra 2, non bloccarla, fa la scorre, per, destra 4 più sconnesso, 50, vai, vai, sinistra 4 più, subito destra 5, 5, per, destra 4 al muro, 30, vai, vai, sinistra 3, apre, apre, quindi accelera, 100, destra 4 al muro, per, sinistra 3, 2, tempi, fa la scorre anche qua, 2, tempi, fa la scorre, fa la scorre, che tanto usciamo, accelera adesso, 70, destra 6, apre, pieno, 50, e destra 6, apre, pieno, 70, sinistra 3 al birri, non bloccarla, vai, buttala dentro, buttala dentro, vai, vai, accelera adesso, accelera, destra 3, 2, tempi, vai, 60, esi forte, tutto pieno, sinistra 5, apre, pieno, 100, sinistra 6, apre, pieno, 170, destra 5, apre, pieno, e non mollare, qua, sono andati in culo, non mollare, tieni giù, dai, accelera, vai, bravo, 100, vai, 250 a vista, sinistra 6, paletti, pieno, non mollare, non mollare, 100 a vista, vai, butta un'altra marcia, destra 4 più, stacca, è sporco, eh, vai, piano, sinistra 4 più, adesso andiamo, sinistra 4 più, vai, tieni giù tutto, per, sinistra 6 al palo, 250 a vista, destra 4 al palo, e falla scorre, non bloccarla, eh, e non bloccarla che c'è una 6 dopo, quindi vai dentro pieno, sinistra 6, vai, accelera adesso, accelera, accelera, sinistra 6, non farti paura, 50, destra 3 su ponte, vai, buttala dentro, buttala dentro, e sinistra 1, ma esci forte da qua, dai, 50, bravo, destra 6, per, sinistra 6, e per, destra 3, subito, sinistra 4, e butta giù marcia, e entra adesso, vai, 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 30 a vista, e destra 4, per, destra 2, vai, fino alla 2, poi scala, e buttala dentro, e vai forte, vai forte, sinistra 5, due tempi, e giù pieno qua, 100 a vista, sinistra 3 al rail, e non bloccarla, eh, 70, giù marcia, accelera dentro, buttala dentro, vai, destra 3, questa, 70 a vista, fai uguale a quella, giù marcia, e buttala dentro, vai dentro, accelera adesso, destra 4 al rail, per, sinistra 3, non bloccarla, eh, fai come prima, giù marcia, e buttala dentro, e si porta da qua, 10, piano, destra 1, gira, bravo, 1 gira, vai, adesso accelera, accelera adesso, accelera, sinistra 5 è lunga, non mollare qua, sinistra 2, su ponte, su ponte, giù marcia, e buttala dentro, vai, 50, bravo, destra 4, tieni giù qua, e 50, ancora, vai pieno, sinistra 4 più, vai, sinistra 5, subito destra 5, subito sinistra 5, vai, accelera adesso, vai, tieni giù, 50, sinistra 3 bidoni, giù marcia, e accelera, destra 1, e qua giù marcia, e accelera, vai, accelera adesso, bravo, vai, tieni giù, 50 sconnesso, vai, sinistra 6, tieni giù tutto pieno qua, 70, e sinistra 5, subito destra 5, non mollare, non mollare, non mollare, 140 a vista, vai, vai, destra 5, 50, destra 6, apre, guarda qua la 5, e vai, accelera, destra 6, apre, tieni giù qua, 100, non mollare, sinistra 2 alla casa, 2 alla casa, giù marcia, e buttala dentro, vai, ancora una, e buttala dentro, bravo, bravo, per destra 5, vai pieno qua, per destra 6, lungo al palo luce, non mollare, non mollare, per sinistra 6, fa la staccata dopo, vai, vai, stacca adesso, giù marcia, giù tutte, giù, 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 bravo, bravo, vai dentro, vai dentro veloce, vai, essi forte, essi forte, bravo, destra 5, vai, 70, e sinistra 3, giù marcia, buttala dentro, sinistra 3, per destra 3, giù marcia, giù marcia, vai, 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 tieni questa, vai, sinistra 3, vai, 50, destra 4 più alla ringhiera, non mollare, per sinistra 4 più, vai pieno, vai, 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 tieni giù anche qua, tieni giù, vai, 70, e destra 2, due tempi, vai, vai, inserisci la, accelera, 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 tieni giù, tieni giù, tieni giù, vai, accelera forte, destra 5 al rail, 50, e destra 4, e subito sinistra 2, butta giù marcia, inseriscila, giù marcia, giù marcia, vai dentro, adesso pieno, vai, per destra 1, anche qua uguale, e subito sinistra 1, vai, accelera qua, fuori dalla sinistra 1, vai, 30, e sinistra 5, 20, pieno qua, destra 5, subito sinistra 2 più, giù marcia, inseriscila, vai, vai, dentro, dentro, 20, sinistra 2, e subito a destra 2, bravo, scala giù, vai, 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 bravo, accendo destro, per accendo sinistro, bravissimo, 30, a destra 2, vai giù marcia, inseriscila, e sinistra 2, vai, vai, accelera, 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 bravo, fine, bravo.